Oh, oh, è andato fuori a me Ciao ragazze, eccoci qua con un nuovo video Io sono Karina Dolce, la mia sorellina E mi raccomando iscrivetevi al nuovo canale di Nancy Il mio canale Youtube Sì, cliccate sulla sua faccia No, non è vero No, cliccate sul link che vi metto in sovraimpressione O nel box d'informazione Comunque si chiama Nancy E ormai anche lei è una youtuber famosa E quindi non è più Seguitemi La sua, seguite Nancy Unica Unica e sola Proprio ieri hai caricato un nuovo video Sul tuo canale che è proprio appena nato E quindi pare che il secondo video che hai caricato Molto bello, dove parli un po' di te Insomma, andatelo a vedere Perché Nancy ha molti lati oscuri da scoprire Sì, lo dico sempre Lo dice sempre Sì, ha tanti schede La vedete così Iniziamo subito, vogliamo fare il video con un capello davanti Una challenge Una challenge di praticamente Mettiamo tanta roba sulle labbra Cento strati di liquid mix Lucida labbra Perché facemmo quello del fondotinta E fu troppo divertente E vi ha anche un sacco E vi ha anche un sacco Se ancora non l'avete vista andatelo a vedere Vi lasciamo il link in box informazione E se non lo volete vedere Fate bene Insomma, perché è un video proprio disastro Ci vogliamo superare Vogliamo fare ancora peggio Braa Siamo già pronte con noi Nuovo scempio Esatto Con i luci da labbra Mi raccomando Tanti like per questo video Facciamoci due risate assieme Se vi piace ridere con noi Supportateci con tanti like Luci da labbra alla mano Tu rosso e io viola E certo Perché non potevamo usare Un rosino Un bello Andiamo forte Mi ha obbligato Io lo avevo nude Dai iniziamo Dobbiamo faccia l'intostrano Andiamo Muoviamo E' difficile Che devi fare una cana Si si fa no Primo Oh E' bello scuro A me Quando? Già l'ho messo tutto fuori Secondo Sto vendo Ah Com'è bello Terzo Eh Cerchiamo di metterlo Dentro Dai No Io non lo so mettere Contro Contro Cinque Oh Ok Che Dieci Parca votando Nove Lo sto mangiando Venti Eh Shabbat Wow Effetto strong Trenta Madonna mia Anche i sui denti Mmm Fem fatal Mua Smack Quaranta La galina canta Sta consumando L'uscita labbra E' finito Vabbè Io questo Lo volevo buttare Comunque l'uscita labbra Viola Non è che l'avevo usato Ottimamente 50 E' andato fuori A me 50 Chic 62 Tombola Bingo Mi è venuta La bocca gigante Ma poi come è preciso Poi dici a me Certo Ciso l'ho messo Poi Eh io le devo a te A mettere 70 Che paura Tipo un clown Guarda A me si mette e si toglie Ma come è brutta Sto cosa Non sto mangiando Eh Quello è io Fate po' anche sui denti Denti viola Wow Bellato Buono Ecco 75 80 Yeee 90 Mancano solo 10 Mi piace C'è a me mi sta quasi per grondare Ma che challenge simpatica Sì troppo A me sembra il tuo sangue Che mi esce dall'amore Il mio vampiro Sì è vero Oh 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 Wow Oh mio dio 97 98 99 99 L'ultima dai 100 Bellissimo Non siamo fighe Stupende Ovvio Un trucco semplice Proprio come piace Mi trude la bocca Mi trude la bocca Posso aggattare Sfida superata Sì Abbiamo vinto 100 stradili di lucida labbra Però diciamo 50 stradili abbiamo inghiottiti Abbiamo mangiato Perché C'è bella la sensazione di mangiare contemporaneamente A lucida labbra E ci vediamo al prossimo video Ciao Sono diventata Che Pentate una festa Jessica Rabbit Mi Rkenne Sìììì E dov'è il mio Coniglietto Coniglietto Come è la tua Dove ed ecco Jessica Rabbit I wanna be in love with you I wanna be in love with you I wanna be in love with you